la bambina serena rosa o giallo? rosa o giallo? il rosa ti sta proprio bene! sì sì proprio come i capelli di una sirena esatto io adoro le sirene guarda c'è l'immagine di una sirena sulla mia t-shirt vorrei anche avere una sirena giocattolo fratellone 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 cosa c'è selina? fratellone voglio una sirena giocattolo con cui giocare va bene sì sì la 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 ma sei tutta da sola sei da sola giusto? fratellone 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 che c'è? mi serve un'altra sirena oh sì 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 oh ma la piscina è troppo piccola per te fratellone che c'è? vuoi un'altra sirena? no! ci serve una piscina più grande per questa sirena una piscina più grande? ho un'idea oh grazie! ora c'è tanto spazio per tutte per voi e per voi piccole bambole lol sei un'ottima nuotatrice sirenetta voglio essere una sirena anche io fratellone! che c'è? voglio essere una sirena ok, ok cosa? hai il singhiozzo? sì! cosa volevi diventare? una sirena? sì! ok, prendi questo sale mettilo nella vacca e fatti il bagno poi diventerai una sirena davvero? sì! va bene vediamo allora mmmm, stai venendo con me pronto? sì! sì! mettiamoci il sale sono emozionata oh, è così luminosa e splendente e come ok no ragazze, guardate! sono anche io una sirena guarda la mia coda fratellone, fratellone! davvero? il sale era davvero magico oh! lascia stare la mia coda come è potuto accadere? papà è quasi a casa come glielo spiego tutto questo? devono essere state queste cose dobbiamo liberarcene subito selina! è l'ultima perché la coda è ancora qui? i tuoi capelli sono normali ora ma la tua coda? oh! selina! eh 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 ma mi stavo divertendo tanto sì! la coda è andata via vieni qui adesso anche tu ci hai messo lo zampino vieni con me eh eh era bello essere una sirena ma ok mi farò un bagno allora eh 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 Quanta schiuma! Oh! Fratellone! Che sta succedendo, Selina? Oh! Eccoti qui! Selina, esci dal bagno subito! No! Non voglio uscire! Selina, esci! No! Selina! Selina! Papà sta arrivando! Sistema da sola! Sistema velocemente! Ciao, ciao! Dobbiamo nascondere questo! Vediamo se hanno sistemato tutto! È a posto? Tutto fatto! Guarda! Diamo un'occhiata! Brava! Ma non combinate più guai! Ma certo, ma certo! Non lo faremo più! La bambina! Selina! Devo prepararmi per andare in campeggio! Cosa dovrei indossare? Questo? Questo? O questo? Chi lo sa? Fare il campeggio in spiaggia di notte sarà fantastico! Forse dovrei chiederlo a mio fratello! Ci divertiremo! Ci divertiremo tantissimo al campeggio! Ha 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 ha! Ha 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 ha! Beh, come sta? Non puoi fare campeggio così! Vado a cambiarmi subito! Non ci stiamo dimenticando niente? Per me! Una lanterna! Per la tenda! Una sedia! Per Selin e me! Oh! Comoda! Come sto adesso? Non sarai comoda in campeggio con quel costume! Beh! Ok! Allora mi cambio! Ah! Selina! Cos'altro serve? Ah! La tenda! Stavo per dimenticare la cosa più importante! Qui ti senti? Yeah! No! Cos'altro manca? Oh, il cuscino! Fratellone, come sto adesso? Ah, Selina! È un costume da unicorno! Possiamo usarlo come coperta! L'ho messo, perché così potrà incontrare un vero unicorno durante il campeggio! Gli unicorni non esistono! Esistono! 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 Non esistono! Ok, mi arrendo! Andiamo adesso! Altro che unicorni! Mettiamo le cose per il campeggio in macchina! Io porto questo! Non dimentichiamo pancio! Ok! Ci vediamo in campeggio! Andiamo in campeggio! La bambina! Selina! Vedrai! Troverò un'unicorno! Guarda! Ho anche i dolci! Selina! Gli unicorni non esistono! Fratellone! Guarda! C'è un unicorno! Fratellone! Un unicorno! Dove? Non c'è! Sì! C'era! L'abbiamo superato! L'abbiamo superato! Fratellone! C'è un unicorno! Un unicorno! Non lo vedo! Gli unicorni non esistono! Gli unicorni esistono! Capito? No! Ah! Sta arrivando! L'unicorno sta arrivando! Dove? Non c'è! Guarda! Non c'è nessun unicorno! L'abbiamo superato di nuovo! Eccoci! Prepariamo la tenda! Troverò un unicorno con il marshmallow! Ok! Prendi marshmallow! Ma non allontanarti! O ti perderai! Stai qui vicino, per favore! Io monto la tenda! Ciao! Tornata! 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 Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Togliamo i sassi davanti alla tenda Fratellone! Fratellone! Vieni! Non aver paura! Vieni! Fratellone! Fratellone! Cosa succede, Selina? Ah! Basta con questa storia! Non scappare! Non scappare! È innocuo! Questo è mio fratello! Ma come! È reale! Non aver paura! Alla prossima!